Buonasera, Calanco è un vino nato dal desiderio di verificare la capacità del nostro territorio di esprimere i vini rossi importanti. In effetti, sin dalla fine del 1800 avevamo documenti sulla loro qualità riconosciuta in mostri e manifestazioni a Roma. Calanco è un rosso ottenuto dall'equilibrata sintesi del robusto carattere del Sangiovese e del patrimonio organolettico profondo e netto del Cabernet Sauvignon. Un vino per due terzi Sangiovese e un terzo Cabernet affinato per un anno in piccole botte di primo e secondo passaggio che sviluppa dopo cinque anni profumi puliti, eleganti e persistenti che si legano ad un aroma dei sapori decisi e complessi. I sentori di bacche scure, la morbida pulizia dei tannini permettono di assaporare a piccoli sorsi aromi persistenti per nulla appesantitite toni aggressivi. A tavola, un piatto strutturato come il brasolo di oggi permette di alternare il sapore forte del piatto con l'elegante equilibrio di questo vino. Ma anche dopo cena possiamo continuare a godere di piacevoli sensazioni olfattive in cui troviamo sia il carattere complesso del Sangiovese sia l'eleganza del Cabernet accostato in un elegante equilibrio. Questo momento più meditativo lo possiamo contemplare con qualche piccolo pezzetto di formaggio che ne salterà certamente la complessità. L'eleganza, la ricchezza, la profondità di un calice di calanco possono accompagnarsi in queste e tante altre occasioni raccontando la complessità e la ricchezza di un grande vino. Buon abbinamento!